Raffaele Padrone è il vice segretario nazionale dell'UGL Polizia. Lui al sabato è qui anche per capire dove stiamo andando. A proposito, avete cambiato anche capo della polizia perché al posto di Pansa arriva Gabrielli, che è stato un ottimo, possiamo dire ottimo sì, responsabile della protezione civile in Italia dopo Bertolaso. Ecco. Però io sto notando, no, la vostra, come posso dire, impossibilità di operare. Per esempio ho assistito ad un video arrivatomi da Pisa, dove c'erano degli scontri e dove la polizia prima si è presa i sassi, i fiori, poi ha agito per nemmeno cariche, non le cariche ai tempi miei, non vere cariche, proprio per cariche di alleggerimento. Subito è scatenata l'ira di Dio, fotografie, avvocati, contro politici, politicanti ovviamente, bestie rare che hanno indicato la polizia, quando in Austria abbiamo visto che se si fanno i furbetti, là te le danno, giustamente, ti legnano per bene, e se qualche onorevole alza il ditino italiano le prende anche lui. Cioè, io sinceramente c'è un po' di differenza tra Austria, io ho detto Austria, potrei dire Francia, potrei dire... Solo in questo paese è il paese dei bengodi. Allora, per seguire un ordine, innanzitutto sì, Gabrielli non deve essere ricordato solo come ottimo, come è stato prefetto, ma ricordiamo che è stato poliziotto. È stato per ultimo insomma il dirigente della Digos di Roma, quindi ben venga uno del mestiere, uno che... Perfetto a Roma, eh? Oh, sì, ecco, insomma, perfetto a Roma, però voglio dire, non viene dalla carriera perfettizia, dove magari non si sanno e non si toccano con mano le cose, ecco, uno che invece speriamo riesca ad andare poi dal ministro a bussare per chiedere qualcosa per noi. Qua ho qualche dubbio. Anch'io. E vabbè, lasciamo perdere questo discorso. Quello che ha detto lei, sì, in effetti è così, forse la svolta dei cellulari, non lo so, ma non è colpa dei cellulari. Il problema è che queste cariche di alleggerimento devono essere fatte in determinata maniera, perché non bisogna avere degli scontri fisici con le persone. Questi sono gli ordini perentori, di non colpire se non negli avambracci, cioè ci sono... E quindi lei capisce, lei è stato in mezzo a queste lotte, cioè si può immaginare, se dobbiamo guardare dove, poi vede... Nei tempi prendevo dai celerini, Poi, cioè, voglio dire, se si carica è perché c'è la necessità, non è che uno per la strada carica, fa... Questo è il problema, è il concetto che viene sempre isolato dalla politica. E noi ci troviamo sempre come cuscinetto a risolvere questi problemi sociali della politica. Questo è il cuscinetto, e ci mettono la polizia. Poi cosa succede? Che oggi questori non saltano perché fanno 10 rapine a Pordenone. Questori saltano se ci sono gli scontri in piazza. È un assurdo. Cioè, l'ordine pubblico è considerato il top non ultra della situazione sociale. Quindi un poliziotto, ci sono stati episodi dove comizi, dove qualche ministro andava in piazza a parlare 100 metri più in là, 50 metri vicino al palco, basta andare a Brescia, a Bergamo, non tanto tempo fa, bene, quest'ora è rimosso, perché sono riusciti a oltrepassare la linea rossa. Ma come faccio a non farli oltrepassare la linea rossa se non posso intervenire? Cioè, oggi anche andare in piazza è un rischio, questo è il rischio dei colleghi. In Austria è come in Francia invece. E in Francia, sì, in Germania abbiamo il Brennero, sappia che a noi ancora oggi non ci dicono, non è dato sapere ai poliziotti del posto di frontiera quello che stanno facendo e la tipologia di controlli che vogliono fare, quindi tutte palle. Ma certo, ma il problema poi...